Questo servizio è offerto da Fare, servizi integrati per l'impresa. La sala convegni dell'Abbazia della Vangadizza di Badia Polesine, sabato sera 8 maggio, era gremita di persone per la manifestazione Paola Belluco, un ricordo, organizzata dall'omonima associazione fondata il 1 settembre 2005. La presidente dell'associazione Paola Belluco, Tiziana Belluco, sorella della logopedista morta nel gennaio del 2004 a 45 anni, ricorda le finalità del sodalizio che guida. L'associazione che abbiamo intitolato a Paola, voluta in modo particolare da colleghi di Paola, che ricordo era logopedista, porta avanti progetti che vogliono ricordare Paola. Uno screening psicolinguistico rivolto ai bambini di 4-5 anni delle scuole materne, dopodiché siamo riusciti a istituire un coro di voci bianche di bambini dai 7 agli 11 anni, quindi piccoli ma bravissimi. E poi una serie di corsi di formazione per genitori, perché pensiamo che il benessere dei bambini passi soprattutto attraverso una famiglia sana. Momento significativo della serata è stata l'esibizione del coro di voci bianche, I piccoli cantori vangadicensi, diretto dalla badiese Patrizia Arduini, che l'associazione ha fondato nel novembre del 2006 e finanzia. È composto da oltre 30 fra bambini e bambine, principalmente della locale scuola elementare statale Sandro Pertini, di cui alcuni stranieri. Ospiti della serata anche melodiosi flautini, diretti da Walter Giancaglia e formati da ragazzi e ragazze della prima media badiese che hanno riscosso successo. A metà serata è stata effettuata la premiazione del concorso pittorico Ritratto per un'amica, organizzato dall'associazione Paola Belluco e dall'associazione culturale L'Artificio di Este, presieduta da Roberto Bevilacqua, che illustra le finalità del concorso. È certamente la sua prima edizione, ma che già ha dimostrato attraverso le adesioni di nomi altisonanti del mondo della pittura e della grafica in generale, di essersi imposto nel panorama culturale. D'altronde è nello spirito dell'artificio, quello di creare una grande famiglia di artisti che vanno poi a rendersi utili, come in questo caso, per la causa della cultura o di ciò che di buono una persona ha fatto. Ed è il caso di questa nostra amica Paola. I premi del concorso sono stati offerti dal negozio di antiquariato e collezionismo Usate Rarità di Este, dove sabato mattina si è riunita la commissione aggiudicatrice, composta da Roberto Bevilacqua, presidente Associazione Culturale L'Artificio, Tiziana Belluco, presidente Associazione Paola Belluco, Paola Baccaglini, docente Istituto d'Arte, Massimo Bolognini, fotografo. Il concorso è stato vinto da Anna Elisa Sartori di Arcole, Verona, che spiega come ha affrontato l'impegno. Ho pensato di realizzarla con i colori dell'acquerello per dargli un'impronta di tipo spontaneo e chiaro. Ho usato il colore della seppia con varie sfumature sull'ocra. E poi per dare un tocco un po' particolare di vitalità ho messo dell'azzurro negli occhi e dell'azzurro intorno alla signora. Seconda classificata l'opera di Mariella Etnley di Grancona, Vicenza. Terza classificata l'opera di Angiolino Bertolani di Borgofranco sul Po, Mantova. Il premio speciale della famiglia Guzzoni Belluco è stato assegnato a Carmen Fabrizio di Arcole, Verona, che dice: ho fatto questo dipinto per la signora Paola e con molto piacere ho sentito che è piaciuto molto anche alla famiglia, quindi ne sono molto onorata. Per la tecnica usata, la commissione ha segnalato l'opera di Angela Gallone di Francavilla Fontana, Brindisi. Sono stati ringraziati anche tutti gli altri partecipanti: Vinicio Ferrigato di Badia Polesine, Marisa Pattio di Veronella, Eva Blum, austriaca di Soave, Claudio Vallarini di Badia Polesine, Mary Lutz Rivera di Castelmassa. Hanno portato il loro saluto il sindaco Gastone Fantato, il vice sindaco Gianni Stroppa e l'assessore alla cultura Cristian Sartori.